Salve a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video Yeee C'è un esingare che ha preso la candeggina Perché sto nell'acqua, vedi? Guardate, sei scolorito, a me non succede però, perché? Mi scusi Mi dica Buon signore, vi potrebbe dare la sua banana? Ti piacerebbe la banana? Allora, gliela sto chiedendo cordialmente No, non gliela do la banana Da gentiluomo Qui in ferrari non sei scolorita però No, vedi, io sono acquafoba Te posso prendere a cappellate? No, non puoi Guardate Che cosa strana Va bene, dai Un cappello Va bene, ragazzi, siamo in un server molto particolare Che si chiama mcgrian.net E siamo su un minigame molto particolare Che si chiama Minecraft Disaster E che cosa significa? Ci saranno tanti disastri da cui dovremo salvarci E entro un tempo limite In pratica Quindi Andiamo A morire male Ok, ragazzi Arriviamo a 300 like per questo video Condividete video e iscrivetevi al canale Se hai nuovi E lasciate hashtag Minecraft Disasters Qua sotto nei commenti Per ricevere un cuoricino E noi andiamo a giocare alla faccia vostra Let's go Corriamo come lo vino E parte Allora, abbiamo Oddio Quello della fame Che dobbiamo trovare il cibo in giro E mangiarlo alla faccia degli altri Non moriamo de fame No E siamo troppo pesanti per rimanere fermi Quindi quello lì che ci si rompe per terra Sotto i piedi No, voglio mangiare Qua c'è una stick Una stick Ma partendo sta parlando Io comincio già a cuore Perché devo sperare di trovare il cibo Io andiamo a fare un modo Dove pari va 3, 2, 1 Eccolo appare adesso il cibo Dove sta il cibo? E' molto tornato per terra Come la prendo? Che passi sopra e mangi Eccola che more Così pari a aver pesato No, ma lo sai qual è il bello? E' che non possiamo neanche mangiare Ecco che è morta Ma come fai? No, non è possibile Hai capito? Non è possibile Sto parlando proprio per sta paura No, perché? Ah! Mi avevo mangiato Tipo mollo E' quella la cosa Io sto cercando E' mollo Guarda come si fa Ah, ti metti dentro una struttura alta Bravo Tipo ti metti sul tetto della casa Prima che si sfondava Hai capito? Infatti è quello che sto a famo Ah! Intanto salto Ah! Ah, sto sopravvivendo C'ho due cuori però Sono troppo pochi Io ho fatto un buco che levati Un buco che levati? No! Ti ho fatto un buco sotto i miei piedi Perché non puoi passare? Mi sei già passato Eh lo so Però non riesco a trovare un altro posto Sto morendo di fame Non posso mangiare Va mangiando Sono vivo Sono vivo Ho un cuore e mezzo Oddio Con un cuore e mezzo ci fai poco Oddio! Sto facendo magie Dai provo a mangiare Ma no scala Eh? Fartuk Eh? Hai ancora un minuto Ah! Ci sono sei vivi ancora Non ti metti là in caschi di sotto Sto cercando di camminare di corso Non passare sopra la cazzo di lana Eh ho capito Quello c'ho Si è spandato Rimasto con No sono rimasto con mezzo cuore Non c'è cibo Non c'è cibo Sto morendo No ma non c'è cibo Sto morendo di cibo Non cibo Non si trova È morto Mezzo cuore adesso Mezzo cuore è morto Morto Adio Che problemi c'è? Non lo so Non lo so Ecco che è partito Tre Sono tre Allora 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 Dobbiamo scappare da Eh Dal tornado dei maiali Oddio Dall'ondate di caldo Che quindi dobbiamo trovare qualcosa di coperto E Dagli sla E possiamo uccidere i team avversari Se vogliamo Ok quindi io non voglio uccidere Nessuno Vabbè quello ti verrà andato Sto però Ok allora Devo trovare una caschetta Un percorso di caldo No No È iniziato il disastro Oddio Li vedo Devo trovare un posto chiuso Stanno dietro su me È del mio stesso team Tu Non lo so No no Questo gatto Sì questo gatto Mi ha dato tutto Mi hanno dato fuoco Non mi ha saluto Oddio Mi è staccata la fame tantissimo però Ragazzi Ragazzi Sta pure la fame Non me ne ero accorto No A me non mi è calata Cioè Io sono morta così presto Che non me ne ero accorto Ah no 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 È proprio la cosa del Oh L'ho intornato L'ho intornato Eh sono morto Mi sono Su la fame Era del team blu Sai che muoio Ma comunque sono rimasto un culato Perché non posso usci da qua Mi è tornato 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 poco che io morivo Eh mo io devo rimanere in quest'angolo E salvarmi da quel tornato Insomma Attento No dai tornato No non vieni qua tornato Guarda sto in un angoletto Non mi conta a me A me non mi devi No non mi conta Stavo scherciando Zitto Ma struzzo A curva sta a curva sta a destra e a sinistra Il problema è che non va casuale Segui player No ma in realtà si muove però Ma no scusami no Non è normale Perché non puoi sta Non coperto Quindi quello ti arriva addosso Non scappi Scusami Oddio sento il rumore dell'ho intornato Ma non lo vedo più Perché Oddio sta questa qua Sta questa questa qua No mi sono salvato Zitto zitto No Tornato schifoso Di maiali vangati Eccola che parte Allora abbiamo Instability Muoviti Ma non muoverti troppo veloce Perché non lo so che è A void the iron Quindi dobbiamo stare attenti al ferro Che si farà dal centro E assassina il tuo bersaglio Ti verrà scritto Qual è il tuo bersaglio E lo devi uccidere Forza Eh Te conviene Ovviamente Perché Perché qualcun altro Vorrà assassinare Quindi se c'è troppa gente È un problema Ok Ok Io devo ammazzare Thomas Tank Io devo ammazzare Bots Ma chi c'è Ma quindi bisogna Uh In un po' io chi devo ammazzare Eh Forse mordo Ok Perché si esplosa Perché andavi veloce Ma non troppo Si andava troppo veloce Ma scusa Ma si è esploso pure io Ma non è giusto Scusa Stavo sulle scale No scusate Guarda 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 la barra Guarda la mia barra Vedi come faccio Vado un po' piano E un po' veloce Così la barra Quella dell'esperienza La barra dell'esperienza Rega Non devi andare Né piano né troppo veloce Devi rimanere centrale Che cavolata È più possibile Infatti E poi mi dobbaczerai Comunque sia Io devo ammazzare Dove ammazzare Mortuc Io devo ammazzare Thomas Però penso che sia morto No sto scendo troppo di velocità Più veloce Più veloce Più veloce Accelera Accelera Ok Accelera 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 Ok Sembro stupido Accelero E poi vado Ma è proprio stupido Mamma mia sta cosa Ho andato troppo veloce Shiftati No troppo piano Troppo piano È l'assassino dietro Non è il mio Mi sa che il mio è morto Perché sennò mai Avrebbe già ucciso Oh c'è il tizio che te uccide Il tizio che te uccide io No sto a cuore troppo Vai piano Vai attenta Non mori E' quello che c'ho Paura Ecco ti ti vedo No No ma frizzato Ma frizzato No non sto a morire Sto a morire Sto a morire Morto Che culo Sono salvato raga Stavo a morire De velocità Ok devo andare veloce Adesso ucciderlo No troppo veloce Piano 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 No Sto a diventare un suo bersaglio Mi sa No sono morto io Sto a morire Mi sono neclerizzato da solo Ok è partita Quattro Che dobbiamo fare? Piaga Cubo della morte Dovete stare attenti a dove camminate Perché se forma un cubo intorno a voi Vi uccide e vi stringe E florislava Eppure fame No questa è pesantissima È impossibile Famine? Sì c'hai la fame Quella lì Ti prende per forza il cibo In più c'hai florislava Ogni tanto gli dice Che cosa diventa di lava E devi levare da quella cosa No è pesantissima No questa è impossibile Io penso di morire Dark prismarine is lava Cos'è dark prismarine? È un materiale Oddio c'è quel cubo nero Che dicevi tu Eh non te le fai chiudere Quello lì cercherà di chiuderti No No Dai no è diventata lava la terra E mi ha fregato subito Grazie is lava Che è grassa Ah Ecco Ecco che è grassa È rimasto i singer vivo eh Morto Morto Mortigliela No già Ok Questa è Follow my lead Ah dobbiamo stare attenti A quello che dice in chat Grian Dobbiamo fare quello che dice lui Ma chi è? Te lo scrivi in chat Grian E dobbiamo stare attenti Pure a werewolf E vabbè Allora Disastro in 10 secondi Allora vediamo un po' Che dice Grian Tra poco eh Al massimo ve lo traduco io al volo Vediamo un po' Ok Sei somme one name Oh Scrive il numero di qualcuno Vuoni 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 L'ho scritto Ok Però c'è un werewolf Addosso Che devo fare? Vai nella luce Vai nella luce Vai nella luce Dove sta? Eccola Eccola Trolla Trolla Ok ce l'abbiamo fatta Ah ma sono io il werewolf Stop moving Non ti muovere Ok vai fermo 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 Oh no Mi ha fatto danni Perché non ti ha rifermato Andato a lui Ok dovevo trovare un altro player E l'ho ammazzato Sono un cretino Ah lo sapete qual è la bella cosa? Io sono werewolf Quindi mi sei rigenerato la vita Che culo Quindi Grian non lo devo seguire Moving Nella luce Aspetta eh Quindi Sei? Che cavolo? Nomina Nomina qualcuno Bobbo Non lo so Io sto uccidendo gente Perché sono werewolf Ho ucciso Oddio Non ti confio De fatti No non mi ha ammazzato Doi Ammazzato l'altissimo qua Oh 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 Ah Ciao quiffer Dove devo trovare qualcun altro però Ma il werewolf Dove aveva la cosa Che poteva vedere gli altri Perché non li vedo? No no Vi devo trovare Nove player Vivi ancora Dai quiffer T'ho lasciato vive Dai vivi l'altro po' E singer è strano Che non si sente Eh sì Che c'è? Dove sei? Dove sei nascosto? Eh eh Lasciami sta Che non vi vedo Oh Ho visto uno Ok Ho ucciso uno Oh Adesso vi vedo Oh Adesso vi vedo Vai Muori Maledetto Comunque L'importante è che rimane la luce Che tanto la gente In l'area Andrà Ah Dove state Dove state? Dove state? Non vi vedo Non vedo la sagoma Eh ho visto una sagoma No nove secondi No dai No lo uccide Sì almeno Eh sta là dentro No dai No Non ci credo Sono stato tutto il tempo qua sotto il candelabro Come lo stesso No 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 Va bene ragazzi Avete visto questa puntata di Minecraft Disaster L'abbiamo subito di tutti i colori Però No Io ho visto e basta Ecco E Isingar si è salvato a fortuna Volevo ucciderlo Avevo fatto sopravvivere qui Per apposta Invece non so riuscire a uccidere Isingar Non è giusta questa cosa Sono crashata direttamente Quindi figurati E'singar vince Isingar 1 Morto 0 Ecco Come al solito insomma Va bene dai Ragazzi Arriviamo a 300 like Condividete il video Iscrivete il canale Se ne nuovi Lasciate hashtag Minecraft Disasters Qua sotto nei commenti Se ne volete vedere un altro Ditecelo lo stesso E niente Ci vediamo alla prossima puntata Ciao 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 Ciao